Settima corsa è il centrale di giornata, 4 anni non vincitori di 40.000 in carriera, 1 Francis ZL, Marco Stefani, 2 Fuoco d'Amore, Carmine Piscoglio, 3 Fatima 3B, Giampaolo Minnucci, 4 Fiamma BFC, Maurizio Cheli, 5 Fashion Glory, Roberto Vecchione, 6 Fahrenheit Griff, Davide Di Stefano, 7 Flamboyant VF, Lorenzo Baldi, 8 Fanny Breed, Antonio Di Nardo. Partiti. Veloce Francis ZL che contiene tutti quanti, si installa il comando all'imbocco della prima curva, mentre parte benissimo del 4 Fiamma BFC che taglia fuori Fuoco d'Amore prima di sbagliare. E così numero 4 Fiamma ZL, BFC squalificato. in corda Fuoco d'Amore, di fuori c'è Fatima 3B che cerca posto, Fanny Breed anche lei al largo, in corda Flamboyant VF che va a terza sotto, terza pariglia al largo per Fashion Glory, alla retroguardia sempre Fahrenheit Griff. 400 metri in rallentamento in 37, la leader si è permessa un 16,1, vede arrivare al largo Fanny Breed che molla la scia di Fatima 3B, non era una schiena utile quella, e allora si porta allo scoperto Antonio Di Nardo dopo 600 metri in 46,8. Francis ZL al comando, in seconda posizione Fuoco d'Amore, di fuori sempre Fanny Breed, poi ancora Flamboyant VF, seconda pariglia per Fatima 3B, terza pariglia per Fashion Glory, alla retroguardia c'è Fahrenheit Griff 800 in 1,1,7, sul piede dell'1,17 il primo giro, parziali tranquilli quelli imposti dalla leader Francis ZL, che continua a guidare anche al completamento del primo chilometro in 1,16,8. Francis in vantaggio, al largo c'è Fanny Breed, in corda Fuoco d'Amore, in pariglia Fatima 3B, leader che continua ad andare in mano, all'esterno Fanny Breed per il momento non la costringe ad accelerare più di tanto, 14,7 la retta di là, 1,31 e mezzi 3/4 di miglio, Francis ZL che risparmia il più possibile per la volata finale, si lancia in mezzo alla pista, Fashion Glory dalla coda, Fanny Breed di fuori scoperta, in corda Fuoco d'Amore, all'ingresso della dirittura d'arrivo Francis ZL prova a cambiare marcia, nella sua scia c'è Fuoco d'Amore, al largo Fanny Breed e poi Fashion Glory, in vantaggio Francis ZL che controlla tutti i rivali, Francis ZL vince su Fanny Breed, al terzo Fuoco d'Amore, 28,5 per il quarto conclusivo, 1,14,6 ragguaglio cronometrico, vince Francis ZL, Marco Stefani per il training di Mauro Baroncini, i colori della scuderia Fedila, percorso di testa vincente per la figlia di Nadasheba e Oceanianov che si impone in maniera sicura nel finale, corre molto bene Fanny Breed, seconda, appostato Fuoco d'Amore e terzo, 1,82 in numeri, l'arrivo della settima.